adesso vediamo cesare cosa combina in maglia lunga è 12 amos bravo bravissimo bravo ok ok bravo bravo perfetto bravo eccoci maglia lunga maglia lunga si va si va bene uno brava bravissima ciao ciao brava ok brava eccola ciao belè dai vieni di qua forza ok bravissima brava spettacolo bravo amore mio grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti